Il Pirelli P7 cinturato si propone come lo pneumatico per le vetture di cilindrata medio alta, capace di conciliare al meglio prestazioni elevate a rispetto per l'ambiente. Infatti, pur non comportando nessuna rinuncia in termini di piacere di guida, promette anche di ridurre le emissioni di CO2 della vettura, con conseguenti benefici per ambiente e consumi. Altro punto di forza è la riduzione della rumorosità, con tangibili benefici in termini di comfort. Ma le P7 cinturato si apprezzano anche nella guida sportiva. La prontezza di sterzo e la precisione delle nostre berline tedesche è migliorata. Pur non essendo delle P0 grazie alla spalla non troppo cedevole, anche nella guida sospinta infatti si dimostrano sufficientemente rigide, offrendo una presa solida sull'asfalto. Ciò si ripercuote positivamente proprio sullo sterzo, che si mantiene sempre comunicativo. Infine, anche sul bagnato, persino con una guida spinta, si sono dimostrate delle gomme in grado di smaltire acqua in gran quantità, dato che non si sono mai manifestati fenomeni di acqua planning.